Rodrigo, buona la prima partita, una vittoria importante con un tuo gol anche importante. Sì, sì, una vittoria molto importante. Una vittoria in cui la nostra squadra complicamos un poco, faltò un poco di disattenzione da squadra, ma no finale nosotros nos encontramos e conseguimos sair com a vitória e estou muito feliz de fazer parte dessa squadra e feliz por fazer o gol da vitória. Senti, giocare a Catania com'è? Com questo pubblico, con l'affetto, con tutto? É fantástico, muito belo, a cidade muito bela, o público muito belo, estou muito feliz. Allora, siamo con Fred, partiamo dalla fine, dalle grandi emozioni, vi eravate complicati un po' la vita, no? Perché era una partita che si poteva gestire meglio, però alla fine la vittoria è arrivata e conta quella, ecco. Certo, questo che conta la vittoria, ma sappiamo che la prima partita di ogni campionato è una partita particolare, ma sappiamo anche veramente che dobbiamo migliorare subito, dobbiamo riunire, dobbiamo parlare tra di noi, per cercare la soluzione di giocare meglio, giocare senza individualismo, giocare come una squadra, che come una squadra che riusciamo a arrivare alla finale Coppa Italia e come squadra che dobbiamo giocare questo campionato per arrivare il meglio al posto possibile. Io so, Suarez non era tanto soddisfatto, era un po' incavolato, cosa vuole da voi di più? No, non è solamente Suarez, tutti noi sappiamo che dobbiamo migliorare. Come avevo parlato, dobbiamo giocare come squadra, anche in momento in avversità, dobbiamo giocare, questi sono i momenti che dobbiamo cercare di essere più il gruppo, più uniti e cercare di vincere così, come squadra. Domani un'altra partita importante, però già il 50% è fatto nel girone, basta anche un pareggio per passare, però la vittoria deve conquistare questo pubblico meraviglioso, perché oggi vi ha trascinato anche quello. Certo, ma ormai siamo abituati così, con Catania è sempre così, quindi giocheremo con voglia per il pubblico, ma anche per noi, perché sappiamo che dobbiamo migliorare per arrivare dove vogliamo.